Brava, a posto, si parte! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Papà, sei per via, è troppo veloce! Vinalare! Vinalare! Enzo, lo stai a speciare! Ma porca miseria, Enzo, pure te il secondo! Enzo, ma come sei uscito tu? L'ha tagliato! Ottavio, te l'hai fatto stracciare, Ottavio! E che cavolo! Un applauso a Francesca, la neomamma, dagli! La neomamma, la neomamma, la neomamma, la neomamma! Grazie a tutti!